Il Consiglio dei Ministri ha impugnato la legge regionale dello scorso 8 febbraio approvata dall'Assemblea regionale siciliana in merito all'ipotesi che i comuni potessero modificare il proprio toponimo. La legge varata in Sicilia infatti autorizza la modifica della denominazione dei comuni senza la necessaria consultazione delle popolazioni interessate attraverso il referendum. Rimane dunque in vigore il referendum, strumento col quale, come si ricorderà in passato, Sciacca aveva tentato, non riuscendoci di cambiare nome inserendo proprio il toponimo terme. La legge approvata dalla regione violerebbe il principio sancito dall'articolo 133 della Costituzione italiana secondo il quale ai fini della modifica della denominazione dei comuni deve essere preventivamente sentita alla popolazione dell'intero comune. Il comune di Montevago che con apposita delibera consigliare del 6 marzo aveva approvato il cambiamento del proprio nome aggiungendo terme dunque dovrà fare marcia indietro ma non era sufficiente fare una delibera del comune in base alla legge infatti a suo tempo approvata con primo firmatario Matteo Mangiacavallo sarebbe stato comunque necessario approvare una legge apposita per ogni comune che avesse deciso di modificare il proprio toponimo. Matteo Mangiacavallo intanto al nostro telegiornale commenta aspettiamo il pronunciamento della Corte Costituzionale dopodiché decideremo il da farsi.